1 vai, destra 3 chiude, tieni, e subito sinistra 2 chiude in sinistra 2 chiude, corta piena, ripeto sinistra 2 chiude, corta piena per destra 5 chiude, tieni, e subito sinistra 2 più più chiude in ritardo a poco, destra 2 chiude, chiude stretta, e poi 50 sinistra 2 chiude, torna per sinistra 5, e subito destra 2 chiude, torna torna a poco, per sinistra 5 chiude, stretta, 30 tornante destro lungo in destra non tagliare, e subito ritarda, sinistra 5 chiude, chiude, tieni e subito destra 5 diventa 2 chiude, e subito tornante sinistro stretto per sinistra 5, e subito tornante destro, taglia dopo ripeto tornante destro, taglia dopo in sinistra 5, per sinistra 5 ancora, e poi 30 e ritarda, destra 3 più chiude, tieni, e subito sinistra 2 più chiude, apre in destra, sinistra 5 e subito destra 5 in sinistra 5 tieni, e subito destra 3, due tempi corti 50 destra 5 chiude corta, e subito sinistra 5 indosso, e poi 30 e sinistra 2 chiude, chiude corta per destra 4 chiude corta, no in sinistra 5, e poi 100 tornante sinistro in destra 5 e poi ritarda, tornante destro più più corto in sinistra 5 e subito destra 5 in sinistra 5, e subito destra 2 più più chiude stretta e subito sinistra e destra 5 in sinistra 2 chiude torna per ritarda destra 2 chiude torna, si stringe alla casa in sinistra 5 diventa 2 no, chiude, chiude, non si vede, su, dosso in sinistra 5 e subito destra 3 più più chiude corta tieni, e subito sinistra 3 chiude tieni, e subito destra 3 più più chiude tieni, e subito sinistra 2 chiude, chiude e subito ritarda destra 2 più più chiude corta quasi piena per destra 5 e 50 ripeto destra 5 e 50 e ritarda, sinistra 2 più più chiude torna e ancora 50 e destra 2 più più lunga ripeto destra 2 più più lunga chiude torna in ritarda sinistra 4 chiude corda e subito lascia destra 5 diventa 1 no più più chiude chiude no e subito sinistra 5 meno meno chiude alla fine tieni e taglia e subito destra 5 50 e su sinistra 5 su dosso e dosso pieno in ritarda destra 5 in dosso e poi 50 e sinistra 2 chiude chiude no sinistra 5 e subito destra 3 chiude chiude corta in sinistra 3 chiude chiude ripeto sinistra 3 chiude chiude in destra 2 chiude chiude due tempi il secondo apre 5 il secondo apre 5 e sinistra 5 chiude stretta per destra 3 chiude chiude corta e subito sinistra 5 50 e ritarda destra 3 chiude chiude corta in sinistra 5 e subito destra 2 chiude chiude corta e subito sinistra 5 in sinistra 3 chiude chiude torna e subito destra 2 chiude chiude e subito sinistra 5 in destra 4 chiude chiude corta per sinistra 5 in ritarda sinistra 3 chiude non stringe, non tagliare, sporca in destra 5 in sinistra 5 tieni e subito a destra 2 chiude, chiude, si stringe molto e subito sinistra 5, due tempi indosso il secondo, non tagliare, occhio interno e subito a destra 5, chiude per sinistra 5, meno meno, chiude poi 30 e sinistra 3, più più chiude subito a destra 5, chiude corta per destra 5, chiude per dosso stai destra e subito occhio interno destra 2, più più chiude in sinistra 3, chiude corta e subito a destra 5, tieni in sinistra 3 chiude, non stringere e subito a destra 5, chiude no ripeto a destra 5, chiude no, per destra e sinistra 5 indosso e poi il dosso molla stai destra e subito sinistra 2, più più chiude corta in destra 3, no, chiude sporca e subito ritarda, sinistra 3, più più chiude corta in destra 3, chiude lunga e apre 5 poi 50, apre 5, 50 giù e sinistra 5, tieni in destra 2, chiude, chiude e torna e subito sinistra 2, chiude stretta in sinistra 2, chiude in destra 3, chiude corta per destra 5, subito sinistra 2, chiude e subito tornante destro, chiude stretta alla fine, brutto e subito sinistra 2, chiude in tornante destro, lungo lungo chiude e poi 30 vista tornante sinistro no, ripeto tornante sinistro no, e giù 50 e destra 2, chiude, chiude, torna e subito tornante sinistro stretto, occhio interno in uscita e subito destra 5, diventa 4, chiude corta e taglia per sinistra 5, attenzione diventa 3, chiude, 2 tempi tieni, chiude il secondo e subito destra 3, più più corta, piena non tagliare in tornante destro stretto e subito ritarda sinistra 2, chiude, occhio interno in destra 5, chiude e torna alla fine e subito sinistra 5, tieni non tagliare in destra 3, più più chiude, tieni, ripeto destra 3, più più, chiude, tieni in ritarda sinistra 3, chiude, tieni e subito destra 2, chiude, chiude lunga per ritarda sinistra 5 ripeto ritarda, sinistra 5 diventa dopo tornante sinistro in destra 3 per sinistra 2, chiude, chiude torna brutta, torna brutta e subito destra e sinistra 5 e subito destra 3, chiude in sinistra 1, chiude 50 destra 4, chiude corta ancora 50 4 e 50 giù e ritarda sinistra 3, chiude, tieni in tornante destro finisce